104 vittorie aeree, tutte contro i temibili piloti degli alleati, un'icona con il sigaro sempre pronto e un topolino dipinto sull'aereo. Adolf Galland è stato uno degli assi più letali e decorati della Luftwaffe. Ma chi era davvero l'uomo dietro la leggenda? Come ha fatto a diventare un eroe dei cieli, ma anche un oppositore dei vertici del Terzo Reich, uno che osò sfidare Hitler in persona? Questa è la sua vera storia. Se puoi, indossa le cuffie, mettiti comodo e chiudi gli occhi. Stai per ascoltare un viaggio incredibile, tra verità storiche, misteri irrisolti e l'estrema resistenza dell'animo umano. Cominciamo. La storia di Adolf Galland non inizia sui campi di battaglia, ma tra le colline della Vestfalia. Nato il 19 marzo del 1912 in una famiglia benestante, il giovane Adolf, detto Dolfo, aveva un solo sogno: volare. In una Germania che si stava ancora leccando le ferite del Trattato di Versailles, che vietava quasi del tutto l'aviazione a motore, i ragazzi come lui trovarono una via di fuga negli alianti. Per Galland il volo a vela non era solo uno sport, era una vocazione. A 17 anni si librò in aria per la prima volta. L'atterraggio fu un mezzo disastro, ma imparò in fretta, diventando un pilota di alianti così bravo da vincere diverse gare. La sua passione era incontenibile. Nel 1932 fu scelto tra migliaia di candidati per uno dei pochissimi posti nella prestigiosa scuola di volo della Lufthansa, un vero e proprio trampolino di lancio per i migliori. Ottenne il brevetto di pilota commerciale, ma il suo destino era un altro. La Germania stava cambiando e la nascente Luftwaffe, ancora segreta, cercava talenti. Nel 1934 Galland rispose alla chiamata. Un terribile incidente aereo, che lo lasciò con una placca metallica nell'orbita oculare, rischiò di stroncare la sua carriera sul nascere. Ma con una determinazione di ferro e un po' di fortuna riuscì a superare le visite mediche e a continuare a volare. Nel 1936 la guerra civile spagnola divenne il campo di prova per le nuove armi e tattiche della Germania nazista. Galland, affamato d'azione, si offrì volontario per la Legione Condor, l'unità aerea inviata da Hitler per sostenere Francisco Franco. Ma il suo battesimo del fuoco non fu come ve lo immaginate, fatto di duelli aerei mozzafiato. No, fu assegnato a una squadriglia di attacco al suolo, ai comandi di un biplano Heinkel E-51. Per più di un anno, Galland compì centinaia di missioni, perfezionando la sua tecnica in un ruolo che non amava, ma che gli insegnò la dura disciplina del combattimento. Fu proprio in Spagna che nacque uno dei suoi simboli, il topolino. La sua squadriglia, la terza squadriglia 88, era soprannominata Mickey Mouse Staffel. Galland adottò il personaggio e se lo fece dipingere sull'aereo, un'immagine che lo avrebbe accompagnato per tutta la guerra. Anche se in Spagna non ottenne vittorie aeree, la sua leadership gli valse la Croce Spagnola in oro con spade e diamanti, una delle onorificenze più alte. Quell'esperienza fu cruciale. Non solo cementò la sua amicizia con altri futuri assi come Werner Mölders, ma gli diede una profonda conoscenza delle operazioni aeree. Eppure il suo cuore batteva per la caccia. Tornato in Germania, si ritrovò a scrivere manuali al Ministero dell'Aria, ma non smise mai di insistere per tornare dove voleva essere, tra le nuvole, a caccia del nemico. La sua insistenza, alla fine, pagò. All'inizio del 1940 ottenne finalmente il trasferimento a uno stormo da caccia, lo Jagdgeschwader 27, equipaggiato con il formidabile Messerschmitt Bf 109. Il tempismo era perfetto. Il 10 maggio del 1940 la Germania scatenò l'offensiva a ovest. Appena 2 giorni dopo, Galland ottenne le sue prime 2 vittorie, abbattendo 2 caccia Hawker Hurricane della RAF in una sola missione. La sua carriera come asso era ufficialmente decollata. In poche settimane, durante la campagna di Francia, il suo totale salì a 12. Era un cacciatore nato, un mix letale di aggressività, mira infallibile e istinto per il suo aereo. Il suo talento non passò inosservato. Fu promosso in fretta e a giugno del 1940 gli fu dato il comando del terzo gruppo dello Jagdgeschwader 26 Schlageter.
Dalle basi sulla costa della Manica si preparò alla sfida più grande, la battaglia d'Inghilterra. È qui che la sua leggenda prende davvero forma. I cieli sopra il Kent divennero il suo terreno di caccia. La sua tattica preferita? L'attacco dall'alto, usando la velocità del suo BF-109 per piombare su Spitfire e Hurricane. Alla fine di settembre del 1940 aveva già 40 vittorie e la croce di cavaliere della Croce di Ferro. Ma la battaglia fu anche fonte di enormi frustrazioni. Galland si scontrò apertamente con il capo della Luftwaffe, Hermann Göring, sulle tattiche. Göring voleva che i caccia facessero da scorta ravvicinata e lenta ai bombardieri, una strategia suicida che li rendeva bersagli facili. Durante una visita di Göring al fronte, la tensione esplose. Quando il Reichsmarschall chiese ai suoi piloti di cosa avessero bisogno, la risposta di Galland divenne leggenda. «Signor Reichsmarschall, vorrei uno stormo di Spitfire per il mio stormo». Un'affermazione sfrontata, una critica feroce alla strategia imposta e un incredibile attestato di stima per l'aereo nemico. La battaglia d'Inghilterra fu una sconfitta per la Luftwaffe, ma per Galland fu la consacrazione. Nel novembre del 1941, la carriera di Galland ebbe una svolta tanto rapida quanto tragica. Il suo amico e mentore, Werner Mölders, morì in un incidente aereo. A soli 29 anni, Galland fu scelto come suo successore, generale dei caccia. Un anno dopo fu promosso ancora, diventando uno dei più giovani generali delle forze armate tedesche. Questo nuovo ruolo lo allontanò dalla prima linea, un divieto che sopportava a fatica e che violò più volte, ma gli diede un'enorme responsabilità, la guida dell'intera forza da caccia della Luftwaffe. Il suo incarico coincise con una fase drammatica della guerra. La Germania combatteva su più fronti e gli alleati iniziavano a martellare il cuore industriale del Reich con massicce incursioni di bombardieri diurni. Galland si ritrovò a organizzare una difesa sempre più disperata. Fu un innovatore, promosse lo sviluppo di caccia pesantemente armati per attaccare le fortezze volanti B-17 e sostenne nuove tattiche per contrastare i caccia di scorta a lungo raggio come il P-51 Mustang. Tuttavia, il suo ruolo lo portò a scontrarsi di continuo con i vertici nazisti. I suoi rapporti con Göring, già tesi, precipitarono. Galland criticava la cattiva gestione delle risorse e l'interferenza della politica nelle decisioni militari. Il suo pragmatismo da pilota si scontrava con l'incompetenza dei superiori. Era convinto che la guerra si vincesse con la tecnologia e la tattica, non con la propaganda. Il culmine arrivò con il Messerschmitt ME-262, il primo caccia a reazione della storia. Quando Galland lo provò nel 1942, ne rimase folgorato. «Era come se un angelo ti stesse spingendo», disse. Capì subito che quell'aereo poteva ribaltare le sorti della guerra. Si batté con tutte le sue forze per produrlo in massa come caccia intercettore. Ma Hitler, ossessionato dalle armi di vendetta, ordinò che l'ME-262 diventasse un cacciabombardiere, un ruolo per cui era inadatto e che ne ritardò l'impiego. Le continue critiche di Galland e il fallimento della Luftwaffe nel fermare i raid alleati lo portarono alla rovina. Göring gli diede la colpa di tutto e, nel gennaio del 1945, Galland fu rimosso dal suo incarico e messo ai margini. Rimosso dal comando, disonorato, per Adolf Galland sembrava la fine. Ma nella disperazione del 1945 ebbe un'ultima, incredibile opportunità. Paradossalmente, fu proprio Hitler a dargliela. Göring, forse per liberarsene, gli concesse di formare una nuova unità d'élite equipaggiata con i caccia a reazione. Nacque così lo Jagdverband 44. Questa squadriglia divenne presto nota come il Circo Galland o la squadriglia degli esperti. Galland chiamò a raccolta i migliori piloti rimasti, veterani e assi pluridecorati che, come lui, credevano nel jet. Si diceva che la croce di cavaliere fosse quasi un requisito per entrare. Era un'ultima, disperata scommessa. Operando dal sud della Germania, questa squadriglia si lanciò contro una superiorità aerea alleata, ormai schiacciante.
L'aereo a reazione era rivoluzionario, ma anche fragile. I motori avevano una vita brevissima e l'aereo era vulnerabilissimo durante decollo e atterraggio. Per proteggerlo, Galland creò una speciale squadriglia di protezione, equipaggiata con caccia a elica Focke-Wulf 190 D9, dipinti di rosso acceso sulla pancia, per essere riconosciuti dall'antiaerea amica. Nonostante le difficoltà immense, la mancanza di carburante e i continui spostamenti, la squadriglia ottenne successi notevoli, rivendicando un rapporto di abbattimenti di circa 4-1, una cifra forse ottimistica, ma che la dice lunga sulla loro efficacia. Galland stesso tornò a combattere, aggiungendo altre vittorie al suo totale. Ma era una lotta senza speranza. Il 26 aprile del 1945 fu ferito gravemente a un ginocchio. Riuscì a riportare a terra il suo aereo, ma la sua guerra era finita. Pochi giorni dopo, la Germania si arrese. Adolf Galland è solo uno dei tanti assi la cui storia merita di essere raccontata. Storie di coraggio, abilità e vicende umane incredibili. Chi vorreste come protagonista del nostro prossimo video? Forse il suo amico e rivale Werner Mölders o il diamante nero Erich Hartmann? Fatecelo sapere nei commenti qui sotto. E già che ci siete, se queste storie di aviazione e strategia vi appassionano, non dimenticate di iscrivervi al canale e attivare la campanella per non perdere i prossimi episodi. Catturato dagli americani il 14 maggio del 1945, Galland passò 2 anni in prigionia, dove fu interrogato a lungo dagli esperti della RAF, curiosissimi di conoscere i suoi segreti. Rilasciato nel 1947, trovò un mondo nuovo, dove per un ex generale tedesco non era facile ricominciare. Ma la sua reputazione lo precedeva. Nel 1948 si trasferì in Argentina, dove lavorò per quasi 7 anni come consulente per l'aviazione militare, aiutando ad addestrare una nuova generazione di piloti. Tornato in Germania negli anni 50, divenne un affermato consulente aeronautico. Ma la cosa più sorprendente del suo dopoguerra fu la capacità di costruire rapporti di stima e persino di amicizia con i suoi ex nemici. Sviluppò un legame profondo con assi britannici come Robert Stanford Tuck e soprattutto Douglas Bader, il leggendario pilota della RAF che volava senza gambe. Durante la guerra, quando Bader fu abbattuto, fu proprio Galland a organizzare una tregua per permettere a un aereo inglese di paracadutargli delle nuove protesi, un gesto di cavalleria che divenne leggendario. Scrisse anche un'autobiografia di successo, I primi e gli ultimi. Un libro che ancora oggi è una lettura fondamentale per chiunque ami la storia militare. Fino alla sua morte, il 9 febbraio del 1996, rimase una figura rispettata nel mondo dell'aviazione, un testimone vivente di un'era di battaglie epiche. Quindi, Adolf Galland non è stato solo un pilota. È stato un leader, un innovatore e un critico che non aveva paura di dire quello che pensava. Con 104 vittorie in oltre 700 missioni, la sua abilità è fuori discussione. Incarnava l'archetipo dell'asso, audace, carismatico, letale. Ma la sua figura è più complessa. Era un uomo che, pur servendo un regime terribile, non esitò a scontrarsi con i suoi capi per difendere le sue idee. La sua insistenza sull'ME-262 come caccia puro, osteggiata da Hitler, resta forse il più grande punto interrogativo della guerra aerea. La sua eredità è quella di un guerriero che combatteva con un certo codice d'onore, ma anche di un comandante che vide la sua visione frustrata dalla politica. La sua storia ci ricorda che, anche nel caos della guerra, le vicende umane sono fatte di sfumature, di coraggio e di conflitti interiori. Un pilota leggendario, un generale ribelle. Questa è stata la vera storia di Adolf Galland.